La bandiera blu sventola anche quest'anno in zona mare a Fano per la 21esima volta e 17esima consecutiva. Cerimonia a Sassonia sabato scorso, vicino ai pennoni del Rastatt, per l'ormai tradizionale alza bandiera, dove ha visto la partecipazione delle cariche civili e militari, tra cui il tenente di vascello Anthony Turzo, della capitaneria di Porto di Fano, gli assessori e il sindaco Seri e la giunta regionale, con la presenza dell'assessore Stefano Aguzzi. Sulle note dell'inno alla gioia della banda Città di Fano, la bandiera blu è stata ufficialmente issata, seppur tra qualche difficoltà, a fianco di quella italiana ed europea. Significa una particolare attenzione all'ambiente e alla qualità delle acque, un lavoro fatto in sinergia da tanti uffici del Comune di Fano, da tante associazioni, dalle attività economiche per i servizi al turista, insomma, che determinano veramente la qualità del nostro turismo balneare. Durante la cerimonia, elencati i lavori eseguiti e anche quelli in fase di conclusione. Tra questi, quelli della vasca di prima pioggia, che interessa il torrente Arzilla, che entrerà in funzione a partire dal prossimo anno. La città sta crescendo molto da questo punto di vista, dopo il lavoro fatto agli scolmatori che ha determinato la qualità delle acque in tutta la zona Sassonia, anche i lavori che in questo momento sono realizzati con la vasca di prima pioggia dell'Arzilla, ma anche le prospettive a sud, nella zona di Ponte Sasso, dove c'è un progetto di bonificare le acque nere da parte di ASET, insomma, ma ci portano a pensare che la città possa veramente crescere ed avere tutto il lungomare bandiera blu.